partiamo con la prima, che è la sfilata di Elena Violato, la nostra fashion designer, che possiamo dire che sia proprio cresciuta in una famiglia creativa, che amava l'arte, che ama l'arte da sempre, vicina appunto a questo mondo, e che hanno trasferito con tanta passione alla nostra meravigliosa Elena. Da piccola lei in realtà seguiva quelle che sono state un po' le orme della nonna, che lavorava come sarta per l'alta società di quel tempo, mentre il nonno la portava spesso nel suo negozio di tessuti, un bel negozio lussuoso collocato proprio nel centro storico di Padova. E quindi è così nata, tra l'altro, i tessuti, che è una grande passione per l'arte, ma soprattutto per il design della nostra Elena Violato. Questa sera, i capi che vedete sono dedicati a suo fratello Giorgio, sono capi particolari, sono capi unici, come se vogliamo le persone che lo indossano. E citando Coco Chanel, la moda passa ma lo stile resta. E allora facciamo un grandissimo applauso alla sfilata di Elena Violato. Ci fai sognare ogni volta, davvero davvero complimenti. È brava? Nonna, è brava? Caspita, sei brava! Allora, continuiamo adesso però con la prossima sfilata. Passiamo da abiti a gioielli, anche qui grande passione, grande professionalità e ovviamente scelta di quelle che sono dei gioielli unici che rendono le donne che li indossano ancora più belle. La sfilata è di Rialto, che si trova in centro storico ad Asolo in via Roma 58, e queste sono le sue proposte.
che rappresentano le tre diverse generazioni che testimoniano con i gioielli Rialto, esaltano la nostra bellezza a tutte le età. Facciamo un grande applauso a queste tre modelle davvero speciali che indossano solo gioielli autentici Rialto. Grazie mille per averci fatto conoscere alcune delle proposte, alcuni dei gioielli che possiamo trovare da Rialto, che si trova, lo ricordiamo, in centro storico ad Asolo, in via Roma 58. E allora siamo immersi nella moda, immersi nei brand che questa sera stiamo conoscendo. Ed ora è il momento di un altro brand molto interessante. Parliamo di Joscheo. Joscheo è nato molto recentemente come naturale sviluppo di un progetto che creazione dopo creazione ha preso forma autonomamente. Un processo di continua sperimentazione mira principalmente al raggiungimento di un equilibrio tra quella che è la dimensione e la forma, ma allo stesso tempo predilige l'utilizzo di pellami privi di texture per lasciare così ampio margine all'intervento creativo manuale. Ogni creazione è interamente realizzata a mano libera, con taglio a bisturi chirurgico, e la scelta dei materiali è ragionata al fine di regalare un gioiello importante ma sorprendentemente leggero e piacevole da indossare. Io posso essere testimone di questo perché è leggerissimo, non mi sembra nemmeno di averlo addosso, ma è sicuramente di grosso impatto. Facciamo un applauso alle proposte di Joscheo. Perché meritano veramente di essere conosciute. Noi continuiamo però con la nostra serata con una prossima sfilata che è quella dell'Atelier Giusi, che non è
solo un atelier ma un laboratorio sartoriale per clienti non convenzionali che sono alla ricerca di un capo unico, modellato e cucito secondo il loro stile, perché si parte dalla persona, rispettando le forme fisiche e caratteriali per offrire la giusta linea e dettagli perfetti per ogni sposa, valorizzandola nella sua autenticità. Atelier Giusi è stato il primo atelier del Veneto 100% sartoriale a progettare e realizzare abiti autentici su misura per ogni sposa. Grazie al metodo Sposa Autentica, basato sul dialogo e l'ascolto della cliente, messo a punto in anni di attività e incontri con centinaia di spose, riescono a personalizzare fino in fondo ogni più piccolo dettaglio, l'abito dei vostri sogni. Questo significa la certezza di un abito unico, fatto a mano su misura, con cura e attenzione, che la valorizza e la rappresenta al 100%. L'Atelier Giusi si trova a Rovigo in via del Commercio, ma questa sera ce l'abbiamo qui a Villa Mocenigo per far vedere una collezione davvero irresistibile. Questi meravigliosi dell'Atelier Giusi, vi ricordo che si trova a Rovigo in via del Commercio, ovviamente per tutte le vostre occasioni speciali. Continuiamo con le nostre sfilate, continuiamo ancora con la moda, in particolare ora è quella di Francesca Simoni, abbigliamento. Lei troverete solo abbigliamento donna, sarete accolti solo da personale qualificato con estrema professionalità, naturale e cortesia. Il banco di Francesca lo trovate nelle migliori piazze, è frequentato da un'eccellente clientela, sempre alla ricerca di novità, attenzione ovviamente al particolare e alla qualità. Francesca quindi vi attende pronta a soddisfare ogni vostra richiesta, dove è un po' itinerante, quindi la potete trovare il martedì al Lido di Venezia, il mercoledì a Mestre, il giovedì a Chioggia, il sabato a Marghera, la domenica a Camisano Vicentino. Questa sera però fa tappa qui a Milano, a Villa Mocenigo. Facciamo un applauso alle proposte di Francesca Simoni Abbigliamento.
abbiamo visto fino ad ora, perché per gli amanti degli animali e soprattutto dei cavalli adesso sfilerà Hammer Lake. Hammer Lake è un negozio specializzato infatti in articoli, abbigliamento e attrezzature per l'equitazione, ma non solo. Qui troverete tutto l'occorrente per prendere cura del vostro cavallo, ma anche del vostro stile. Questa selezione di articoli è davvero molto vasta, comprende abbigliamento per l'equitazione, abbigliamento per le galoppate, abbigliamento western per tutti i giorni, attrezzature per la monta americana, inglese e tanto altro ancora. Si affidano solo a produttori di eccellenza per garantire ai loro clienti articoli altamente performanti e di ottima qualità. Anche se sono un negozio, se vogliamo, giovane, collaborano già con diversi maneggi. Andate a trovarli in via Castellana 9 a Martellago, dove vi aspettano con tantissime novità, ma intanto ce ne pensiamo qui a Villa Mocenigo, la sfilata di Hammer Lake. Dedicata alla moda, grazie ad Hammer Lake. Andate a trovarli in via Castellana 9 a Martellago, dove vi aspettano con tante altre proposte.